Vai capitano! Capitano! Diti che pace! Allora ma sei un uomo di mare! Quando non puoi vivere, non puoi giocare, non puoi fare l'amore! Vecchio Bob, comunque tu sei un gladiatore! Perché? Vecchio sei un grande! Un macellato! Bellissima questa canzone! Dimi solo un piccolo uomo! Testimonial Giorgio Armani! Dov'è la fregna? Che spettacolo! La grande montagna! Ma dove va? Alla grande montagna! I nostri eroi che arrivano con le bevande e il cibo con dell'acqua! E' pieno di meduse! Che paura! Le meduse! Le meduse! Le meduse! Raga ma sono sceso e sembrava di stare sulla base! Io che ho mio cugino spot Giorgio Armani! Stiamo qui! Nella isla di Ibiza! Nella isla! Qui passano cose che non ti puoi immaginare! Proprio il gatto e la volpe! Un bel servizio! Fra senza mani! Fra! Come lo fai fra? Fra senza mani mangiando un'oliva! Come cazzo lo fa mio cugino? Spietato! Spietato! Quindi raga non si può fare il bagno! Perché no? Perché sta mia sorella medusa! Tua cugina medusa! Vuoi fare un tuffo per il contenuto? Guardate! Dai! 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 Dai, io sono proprio una merda! Noi sono proprio una merda! Noi sono così! Buongiorno! Noi siamo alla marca più di merda! Sì ricchi in merda! Oh! Sì ricchi in merda! insomma insomma c'è chi sta peggio l'elicottero che costa di meno sul mercato sono 6 milioni di euro tu vuoi essere il capitano la puttanovia? la novia è la puttanzata e quando si proviene puttanovia o... la puttanovia? per me è diverso ostia butta poter allora raga stavo per lasciare il mio telefono su questo taxi e questo grandissimo giocatore con un gin tonic in mano se ne ha accorto e l'ha preso al posto mio tutti i contenuti di questa vacanza sarebbero andati perduti pensa quanto lavoro sprecato il mio cugino Enzo il mio cugino Enzo voglia il nodo vivo che voglio voglia tu ti ne spoglia però non ti ne spoglia io un po' mi sono abbracciato allora raga dopo 13 giorni di barca sono le 3 di notte e noi siamo ancora qui detto una barca il mio cugino